Glauco Mauri, protagonista del Re Lear di Shakespeare in scena al Teatro La Pergola a Firenze. I particolari con Alberto Severi. Soffiate! Venti! Ah! Scorciatevi le guance! Lacerate un cielo! Soffiate, venti! Non si poteva non cominciare dalla scena madre in cui il vecchio re, autodetronizzatosi per amore mal riposto delle crudeli figlie Regan e Goneril, e incapace di valutare l'amore senza retorica della terza Cordelia, stoltamente ripudiata, vaga sotto la tempesta sull'orlo della pazzia. Eppure proprio questo passaggio, un po' sottotono, costituisce forse l'unico punto debole di una messa in scena per altri versi superba, la terza che nel corso di una gloriosa carriera Glauco Mauri riserva al re Lear di Shakespeare a 20 anni dalla precedente. Trionfalmente accolto in prima assoluta a Firenze al Teatro Nazionale della Pergola, che lo coproduce, questo sontuoso Lear, diretto da Andrea Baracco, in una cupa scenografia ferrigna e con costumi 8-900, scelta elegante sebbene un po' déjà vu di Marta Crisolini Malatesta, che sottolinea la crudeltà barbarica dei momenti più duri con citazioni da Arancia Meccanica e Salò, porta in luce, accanto alla tragedia del vecchio re, anche la speculare vicenda dell'altro anziano Gloucester, anch'egli maldestro fino alla rovina e ad un accecamento che sa di contrappasso nell'equivocare sull'amore del figlio legittimo Edgar e sul disamore del figliastro Edmund, e viene così esaltato in un ruolo di coprotagonista un magistrale Roberto Sturno. Ti conosci? Sì, mi sembra di ricordare i tuoi occhi. Perché? Perché mi guardi così? Cosa vuoi? Se dormi? Ed è tutto, il TG1 torna domani mattina.